Sì, mi manca a Parigi. Le feste, le serate a Montparnasse, la Coppola. Lei conosce la Coppola? Una volta andai in Francia, ma fu al nord, alla frontiera belga. Conosco solo questo, il Mekong, Saigon. Le piace Saigon? Sì, adoro Saigon. Amo Saigon anch'io, Cholon soprattutto. Cholon. È come la Cina. È come la Cina. Cholon. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.